Allora, adesso noi, io e Marcello Marcello fatti vedere Ci cimenteremo a cantare una canzone di grande livello culturale E' molto importante per tutta la popolazione italiana Bambini soprattutto, grandi e basta Soprattutto venire che non abbia un cazzo Marcello sei pronto? Si Perciò Lancia la tua sfera Dai, movimento, movimento A me piacciono i treni Dai, vieni qua Ad allenarti e divertirti con noi Ma vedrai che poi Molti più Pokémon saranno tuoi Allenando ti liberrai Il più bravo e tu lo sai Oh, oh, oh Oh, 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 oh Oltre i cieli dell'avventura Lancia senza paura La tua sfera Catch, catch, catch Che cosa stai facendo? Scusa Mi chiederò il mio attaglio E vincerà le medaglie Da portare con te Che asso a boh, che asso a boh, che asso a boh Che asso a boh Allora, sei pronto al 3? 1, 2, no, aspetta Sembra attacco e non lo è E ti mette l'allegria Ma che cazzo fai? L'Europa Oltre i cieli dell'avventura La vittoria è sicura Se tu giochi così You got Tazza Marcello, ti va di fare un giochino? Ah Sì Kha Agh Jessica Ass Sì Ah Sì Agh Prova la Pokémon, guardarsi dove va, trova nuovi Pokémon. E l'avventura non finirà, you gotta catch a ball. Oltre i cieli dell'avventura, lancia senza paura, la tua spera a Poké, you gotta catch a ball. Siamo pieni di topo! Vai ragazzi, zocchiamo con i Pokémon! You gotta catch a ball! Dai Marcello, cazzo alla tua spera Poké, Pizzazzu, Tona Shock! Sai, cosa succede? No, si affagazzano. Questa è la mia casa? Eh, wow. No! La fine! E l'ultima parte l'ha fatta bene. Hai visto? Mi è riuscita bene. Bene, allora io direi di salutare tutti, salutiamo, spero che vi sia piaciuto. Insomma, questo video andrà presto su Facebook e su tutte le reti nazionali e internazionali. Vi prego, capiteci. Ci faranno a pezzi, ma è un rischio che siamo pronti a correre, quindi... Vi prego, capiteci. Capiteci, non sappiamo quello che facciamo e soprattutto siamo pieni di topo! Ciao!